O croce di te, almeno lo piu, unico è il fiore, le fronde il frutto. O croce di te, almeno lo piu, unico è il fiore, le frutto. O croce di te, almeno lo piu, unico è il fiore, le frutto. O croce di te, almeno lo piu, unico è il fiore, le frutto. O croce di te, almeno lo piu, unico è il fiore. O croce di te.